Cari telespettatori, questa settimana che sta per finire ci ha proposto due spunti di grande riflessione sulla decadenza anche culturale della nostra Sicilia. Gli episodi che ci impongono la nostra amara riflessione sono la vendita della medaglia d'oro del premio Nobel Salvatore Quasimodo e poi le durissime parole nei confronti della nostra Sicilia, del cantautore Roberto Vecchioni. In questa nostra Sicilia distratta e stanca, la medaglia del premio Nobel del grandissimo poeta Salvatore Quasimodo, ricevuta nel 59, viene addirittura svenduta come semplice pezzo di antiquariato. Quasimodo, quel grande poeta che ha dato dignità alla nostra isola, che con la sua scrittura ha espresso la vita dell'umanità universale, qualche giorno fa, per la Sicilia, è diventato un semplice cimelio da battere all'asta. L'otto 401, valore 100.000 euro, oro puro, 23 carati. Che tristezza! In verità, Quasimodo aveva già lanciato un lamento d'amore verso la nostra terra quando scriveva: "Più nessuno mi porterà nel sud. Il sud è stanco di solitudine, stanco di catene." E poi c'è l'altro spunto per una seria riflessione, suscitato dalle parole dure e provocatorie di Roberto Vecchioni, che a Palermo ci ha parlato di una Sicilia troppo campanilistica, dagli occhi chiusi, Sicilia priva di autocritica e soprattutto priva di indignazione. Fanno veramente male le parole di Vecchioni quando ci dice: "Arrivo all'aeroporto, entro in città e praticamente ci sono 400 persone su 200 senza casco. E in tutti i posti ci sono tre file di macchine in mezzo alle strade. Questo significa che tu non hai capito cos'è il senso dell'esistenza con gli altri. È inutile che ti mascheri dietro al fatto che hai il mare più bello del mondo. Non basta. Sei un'isola di merda. Non amo la Sicilia che rovina le sue coste, la sua intelligenza, la sua cultura. Non amo questa Sicilia che si butta via, che non si difende. Non la posso amare, perché c'è una ragione perché non posso amare. I siciliani sono la razza più intelligente che esiste al mondo." Tutta la bellezza che mi fugge via, mi lascia in cambio i segni di una malattia. Tutta la bellezza che non ho mai colto. Tutta la bellezza immagina. Cari telespettatori, si può essere o non si può essere d'accordo con le parole di Roberto Vecchioni, ma su queste parole dobbiamo seriamente riflettere. E parafrasando Quasimodo, possiamo dire questo: la Sicilia, seppur è trafitta della sua grande bellezza, per lei è arrivata la sera. Una sera buia e profonda. Alla prossima.